la poesia che voglio proporre stasera è tratta dall'antologia di spoon river di edgar lee masters george gray molte volte ho studiato la lapide che mi hanno scolpito una barca con vele amai nate in un porto in realtà non è questa la mia destinazione ma la mia vita perché l'amore mi si offrì e io mi ritrassi dal suo inganno il dolore bussò alla mia porta e io ebbi paura l'ambizione mi chiamò ma io temetti gli imprevisti malgrado tutto avevo fame di un significato nella vita e adesso so che bisogna alzare le vele e prendere i venti del destino dovunque spingano la barca dare un senso alla vita può condurre a follia ma una vita senza senso e la tortura dell'inquietudine e del vano desiderio è una barca che anela al mare eppure lo teme